chiediamo di poter gestire anche la fase 2. A nome di tutti i sindaci dei comuni capoluogo del Veneto è Mario Conte, primo cittadino di Treviso e presidente dell'ANCI regionale, a chiedere un incontro urgente al premier Giuseppe Conte per la gestione della fase 2. Dobbiamo portare le istanze dei nostri cittadini, dei veneti, del parrucchiere che si è incatenato, delle famiglie al premier Conte e fargli capire che in Veneto ci sono delle esigenze ben precise. I comuni veneti sono preoccupati per le modalità della fase di ripresa delle attività, che chiedono sia gestita con soluzioni su misura dei territori attraverso le istituzioni che più di altre hanno il polso della situazione, quindi comuni e regioni, di cui la richiesta di un incontro al Presidente del Consiglio. Vogliamo incontrare questo governo per fargli capire alcune cose. Punto primo. Se tu chiedi e dai la possibilità alle famiglie di tornare a lavorare, speriamo più presto possibile, dall'altra parte devi considerare che queste famiglie hanno dei figli e dove li metteranno se non in un asilo, nelle scuole, nei centri estivi? Ma se fino ad oggi tu non hai pensato a come poter organizzare questo servizio fondamentale alle famiglie, non ci preoccupi lo Stato, lo facciamo noi, ma ce lo dica. Altra questione sulla quale i sindaci di Treviso, Venezia, Belluno, Padova, Rovigo, Vicenza e Verona hanno idee e proposte per le proprie comunità è quella del lavoro. Non è più possibile ad aspettare. 35% delle attività della mia città è a rischio chiusura e nella migliore delle ipotesi quelli che riapriranno tagliando il personale. Sono già decine di migliaia le persone che hanno perso un lavoro. Dobbiamo ancora continuare ad aspettare?